Sentire ed ascoltare la natura comprende nel messaggio e l'assenso del suo continuo fluire. È così che la natura diventa immagine nei dipinti di Gigliola Bessega. L'artista la ripropone in una dimensione nuova, ingigantita nelle forme, proprio per coglierne appieno la profondità interiore. Nata a Padova, Gigliola Bessega si diploma stilista di mode e continua poi gli studi frequentando l'Accademia di Belle Arti di Venezia. Il suo profondo interesse e passione per l'arte a 360 gradi abbraccia anche la musica e la danza, frequenta corsi di filosofie e discipline orientali che la portano ad intraprendere un percorso pittorico attraverso il quale poter esprimere e trasmettere la propria sensibilità nei confronti della natura. L'arte per Gigliola Bessega è infatti sensibilità e cuore, musicalità e armonia. A stretto contatto con la natura l'artista ricrea sulla tela una sinfonia di colori e forme, dipinti inusuali e decisamente lontani dai canoni classici, ma che descrivono e raccontano la quotidianità, il presente, attraverso le sue manifestazioni naturali. Riproduce il mondo floreale e vegetale con quell'eleganza grafica che caratterizza l'arte orientale. Fiori osservati al microscopio e riportati come macro struttura sulla tela. Labirinti di venature dal tratto leggero ma vibranti di materia che vanno a ricreare la sagoma di petali sfumati con una delicatezza cromatica che combina toni più accesi a tinte pastelle. L'artista entra nella natura con i colori, ne assapora i profumi e le suggestioni che essa comunica attraverso la brillantezza dei suoi pigmenti. Con raffinata semplicità ricostruisce un'atmosfera zen e intraprende un avviaggio emotivo nella profondità di se stessa, indagando i propri sentimenti. Ogni segno è un percorso emotivo ricco di suggestione. Amplificando le forme, l'artista tende ad idealizzare la realtà che racconta, trasferendo in una dimensione quasi fiabesca le sensazioni che la bellezza naturale, nelle sue modificazioni dovute allo scorrere del tempo, porta con sé. Grazie! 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 Grazie!